Terza puntata dedicata alle poesie, amore e passione. Cattedrale di cristallo. Tornerò in un ricordo, al concerto di violini, alle rose del giardino abbandonato, alle segrete del castello incantato. Figure di cristallo avvinghiate in un abbraccio eterno, in una piccola isola distante, tra colonne antiche e mosaici. Tornerò dove è rimasto il cielo buio di quella notte, all'antica cattedrale dove le ombre aleggiavano furtive. Sarò quella che apparirà per incanto al tuo fianco, ricordando i giorni bui in cui anche la stella più luminosa annegherà nel suo silenzio. Lasceremo impresse le nostre orme in ogni luogo, libere di rincorrersi per sempre tra fiumi e laghi, castelli e città fantasma, monumenti ed antiche rovine. Saremo per sempre i figli di una atavica armonia. Di fronte a quell'invisibile cattedrale, udirai ancora quelle parole. Vieni qui, guarda che meraviglia, come le aquile. Se un giorno dovessi svegliarti e non ricordare i miei occhi, non aver memoria di baci e abbracci, di notti selvagge ed albe surreali, tra lenzuola sgualcite dal tempo, di una leggera brezza in un'estate rovente, delle strade deserte d'inverno in antiche città, se un giorno non volessi volare alto tra le vette, dove solo le aquile osano, non cercarmi più. Sarei lontana e nemmeno la mia ombra avrà lasciato le sue orme. Immaginavo la neve e le rose. Ti immaginavo ancora, con lo sguardo triste andavi via. Ti voltavi un'ultima volta, tra i fiocchi che danzavano e la coltre bianca che velava la favola. Immaginavo le rose selvatiche, il profumo di te sulla mia pelle, nelle vene, un marchio di fuoco nell'anima. La neve non riusciva a coprirlo. Ti immaginavo ancora, mi guardavi mentre mi amavi. Sapevo ciò che non dovevo. Tra la fragranza delle ultime rose saresti ritornato da me. Nero di vita. Guardo il vuoto, notte nera, e il silenzio si insinua tra le crepe. Un fiore tra la neve. Un relitto in mare, un frammento di stella. Nell'universo, una debole luce in fondo alle viscere della stanca terra. Fumi ed incensi d'altri tempi, un sonno di roccia, l'odore acre del tramonto, una nenia struggente in una fine apparente. La finestra del mattino, un punto fisso, l'orizzonte, innanzi il mare infinito. Distese di mirto e rosmarino, macchie di ginestre, voli di gabbiani intorno, l'isola dei morti, ricordi di vita, profumo intenso del giorno nuovo, aria cristallina ed un brivido gelato, pensieri inquieti di abbracci mancati, baci rubati al vento e sguardi infiniti, sapore di rugiada sulle labbra, lividi nascosti nell'anima. Notti infinite ed incensi d'amore, la follia dei sogni e sfidare il tempo, a tornare ancora, gelido e fugace, attraverso la finestra di un atroce mattino.